Grazie per la visione! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info si è staccato la terra che se ne va ma che cazzo gli è freddo? e te pesci sul buco immaginieri all'ate se all'ate such all'ate e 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